Buongiorno a questi qua, sono i miei mandarini. Perciò siamo a metà settembre, fanno i fiori ancora. Sono contento, ho il mio rosmarino, ma pian piano secca sempre di più, sono due rame ancora verti, questo qui è seccato, i miei pomodori, non li ho piantati io, sono nati da soli. Forse da qualche pomodoro è caduto lo scorso anno, sono belli quando maturano. E qua sono i peperoni che avevo comprato. Qua c'è un geranio di quelli pendenti mi pare, ho preso un rametto così a gauda quest'estate, più ricce, però non fa foglie, quindi non lo so se è, vediamo un po'. Siamo ancora accarevata, c'è niente, però qualcosa c'è, sono orchidee che provo a salvarle, che erano cose secche, qualcuno l'ho salvata. E qui un'altra pianta di pomodoro, che anche questa qui è nata da sola, praticamente con i restanti dell'anno scorso, che non ho seminato. l'ho messo del basilico, delle cose, vediamo se si attaccano, ma finora qualcosa sarà morto, ma qualcosa c'è ancora. I pomodorini, siamo a metà settembre, sono ancora verdi, ma vediamo. qui il mio leandro, la parte del sole, il mio leandro, aveva fatto dei fiori, però non ho mai visto spucciare niente. l'archidea che cerca di salvare, c'è il sole proprio in faccia, un altro mandarino mi pare. Già, e i mandarinetti appesi, se si vedono. che ne sono una decina, un altro pomodoro, che anche lui, sono già levati diversi e rinascono. Ho fatto il rosmarino, e anche qui. Il rosmarino non riesco mai a tenerli qua io. sempre qualcosa che mi ha mai fatto seccare. Qui era la mia oliva, l'olivo, e erano tanti di quei fiori, era carico di fiori. Ho detto, minchia faccio. Comincio a fare l'olio quest'anno. Ho secato tutto, non c'è più niente. Non sembra che la pianta buona, però il bel fiore che ha fatto, non ha fatto niente. Assaggiamo un po' più basso. Ho messo un misto di ravanelli, poi rucola, fagioli, tutto insieme, tanto per levare. Qualcosa c'è? Una pianta comincia a farne. Qualcosa c'è? Questi sono i ravanelli con le valverie. Sono piccoli, però va bene. la seminazza è piena, folto, folto. Ecco, la vamba, non spreghi niente. Basilico, l'ho già tagliato una volta, l'ho fatto essiccare. Un'altra pianta di pomodoro che nasce così spontanea. è un'altra pianta che non lo so, che pianta è cresciuta anche da sola. Le facciamo sul poggiolo, quindi non è che. L'altra lavanda. Le mie piante di pomodoro basse in ane, che sono anche nati da sole. Ho fatto i fiori. è un'altra pianta. Allora, l'altra pianta. è un'altra pianta. È un'altra pianta.